Che è che hai fatto così? Non riesci a caldo! Bella dicchè! Right here, right now! Put your hands up! Yeah! No, no, no! Giocano si vede un cazzo, bro! Fai la luce, fai la luce! Come faccio? No, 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 no! Ci prego, dai! Sì! Sei di pole! Qu'è Oh, no, no, no... There ho tapperti, dai! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.